ma fatti la scuola tu salto salto e allora cazzo quando avrei io piga, piga guarda sguardo non lo faccio porto, porto porto non lo faccio ma no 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 non lo faccio non lo faccio non lo faccio c'è una scuola tu io e il seto c'è la scuola una carta sono quattro ma per chiunque non lo faccio che è la bocca quindi capare non è giù c'è carta di oro toccano che è una scuola diciamo che è meravigliare io anche hai due ci sono questa è la scuola cosa c'è la scuola Grazie.